Eder, Mac, Pallister. Finalmente più di qualcuno capirà che noi non ci inventavamo le cose, noi dicevamo sempre la verità. Queste notizie veramente sono sconvolgenti, cioè per me è un trauma molto grande. Le lesioni ci sono, erano state descritte nella consulenza del dottor Costantinides e del dottor Cavalli del 2022 e io le avevo interpretate come lesioni inferte da terzi. Io credo sì di essere stato il primo a dirlo. Direi che non esiste nessun elemento di contrasto sul fatto che queste lesioni si possano essere prodotte proprio al momento della morte, in stretta correlazione con la morte. Questa lesione vertebrale che potrebbe far parte anche di un afferramento da dietro e avrebbe potuto anche questo determinare una situazione asfittica per compressione del collo. Attendiamo l'esito della perizia. Sergio, da quanto non vedi Sebastiano? Io penso da più di 2 anni. Da più di 2 anni, sì. Cosa vorresti dire a Sebastiano? Io non ho niente da confrontarmi con lui. Io sono venuto qua a rispondere magari ai suoi quesiti e basta. Chi ha aggredito tua sorella? Non lo so. Chi ha aggredito non lo so. Io reputo ancora che mia sorella non si è uccisa, è stata suicidata. Qualcuno l'ha aiutata a morire, reputo questo. E adesso vediamo appunto con queste nuove analisi medico-scientifiche, purtroppo, dico purtroppo perché così, acclarare appunto quello che pensavo. Escludo che ci siano terze persone esterne. Mia sorella la conosco benissimo, la conoscevo purtroppo. Mia sorella è uscita, abbiamo le telecamere della scuola di polizia che la riprendono e dopo io la riconosco bene proprio finché gira l'angolo e dopo là lei è sparita. Lei è salita in auto con qualcuno che conosceva, altrimenti non sarebbe mai salita. Purtroppo dopo è successo quello che è successo. Secondo te è possibile che il killer vada tutte le settimane in diretta a TV nelle varie trasmissioni senza mai tradirsi? Potrebbe anche essere, perché chi sono io per dire se uno può o no? Purtroppo è così e stiamo cercando di capire chi possa essere. Già ai primi tempi, quando mi incontravo con Baresani, lui mi aveva detto chiaramente che sul corpo di Liliana c'erano queste lesioni, non so di che tipo, di che forma, di che entità. Di conseguenza è stato il primo a dire queste cose qua. Poi il tempo è passato, sono passati 2 anni e adesso a un certo punto, dopo gli ultimi esami fatti dal dottoressa Cattaneo, è quello che noi aspettiamo dalla procura. Chi ha aggredito? Questo, guarda, è un mistero, se lo sapessi lo direi subito, veramente, non ho il minimo dubbio. C'è un assassino libero, ma è quello che noi abbiamo sempre detto, fermo restando che noi non abbiamo indiscrezioni particolari da parte della dottoressa Cattaneo, però conosco molto bene il dottor Baresani professionalmente ed è una persona che è onesta da un punto di vista professionale. Conosco bene il professor Fineschi, il professor Bacci, hanno sempre detto qualcosa. Un assassino, sì, ma io direi ancora di più un vigliacco, un balordo, perché sopraffare Lilli, che pesava 40-42 kg, è da vigliacchi, perché era una donna mite, una donna per bene, una donna che non dava fastidio a nessuno. Abbiamo dovuto aspettare 3 anni, se dovesse essere confermato il risultato, per superare un primo step, omicidio, suicidio, quindi viene disintegrata la barzelletta del suicidio. Disintegrata, se questa sarà la opinione della dottoressa Cattaneo. Noi crediamo molto nel professor Fineschi, nel professor Bacci, certo, nel professor De Ricco. Voglio dire una cosa, il secondo step, è quello che diceva il signor Visenti, chi è stato, è molto più semplice. Sai perché? A mio modestissimo avviso è qualcosina di investigazione negli anni l'ho fatta, sì, perché è più semplice del primo step omicidio o suicidio. Perché se noi riusciamo a capire chi ha portato i sacchetti da casa loro
in quel bosco? Chi ha portato il cordino? Perché c'è uno staging, c'è una messa in scena. Se noi seguiamo i sacchi neri, i 2 sacchetti sulla testa e il cordino, noi troviamo l'assassino. Le carte lo dicono, però facciamo fare un po' di lavoro alla procura, che è stata un po' pigra, visto che gli stipendi se li prendono, lavorassero. Sergio ha scritto al procuratore generale, Sergio ha scritto al questore, avremmo già scritto. Io a Sebastiano non dico niente, Sebastiano ha il suo avvocato, i suoi consulenti faranno il loro. Noi dobbiamo capire chi ha fatto lo staging, l'artefatto, una messa in scena, ha simulato in modo goffo un suicidio. Voglio aspettare quelle che saranno le conclusioni dei consulenti, perché proprio ad una mia domanda, lunedì scorso, ai consulenti, avete raggiunto un'ipotesi, c'è qualcosa che vi convince piuttosto che un'altra? La risposta è stata: dateci 15 giorni per valutare tutti i dati che abbiamo, i dati circostanziali, le analisi della Polizia di Stato che non erano state ancora consegnate, proprio quelle a cui faceva riferimento l'avvocato Gentile, quelle sui sacchi, che sono davvero molto importanti. Vogliamo rivedere la nostra casistica e poi arriveremo a una conclusione. La riserva è sulla valutazione delle lesioni. È vero, ci sono altre 2 lesioni. Quindi quel quadro lesivo a quale ipotesi può portare? Baresani ha segnalato appunto molto puntualmente, forse prima di tutti, quelle lesioni, ma come ipotesi. Le ipotesi poi devono diventare più compatibili verso un verso o verso l'altro. E lasciami anche dire che insomma, noi veramente abbiamo voluto fare di tutto, chiedendo anche l'analisi del microbioma. Qualcuno ha pensato che, essendo noi i consulenti di Sebastiano, dovevamo schierarci a suo favore. No, perché abbiamo chiesto noi l'analisi degli indumenti, noi l'analisi del microbioma, proprio per avere dei dati e capire che cosa è successo. Sul microbioma ci sono dei risultati, abbiamo fatto un patto, tutti i consulenti, di non svelare quel poco che è uscito nella riunione di lunedì. Almeno un'ipotesi la possiamo mettere da parte. Vedremo quando saranno maturi i tempi per poter dire questo lavoro sperimentale a quale conclusione ci ha portato. Vabbè. Non sarà un colpo di scena, ripeto, ci consente di escludere un'ipotesi. Non voglio essere criptico, ma perché? Perché è una tecnica sperimentale. Io non so quale valore daranno i consulenti alle nostre conclusioni. In pratica, se la tecnica darà una data che viene ritenuta utile per qualcuno, si dirà che è una tecnica spettacolare e infallibile. Se la data sarà scomoda, si dirà che è una tecnica sperimentale che non può minimamente essere presa in considerazione. Ho sempre pensato che Liliana non si è suicidata. Questo è proprio un dato di fatto, né io né i familiari abbiamo mai pensato questo. Adesso siamo arrivati alla cruda verità e ho un po' il voltastomaco. Ho il voltastomaco su tutto quello che sta succedendo, no? Nel senso che mi chiedo perché quando hanno ritrovato il corpo di Lilli viene fatto mostrare ai familiari un foglio A4 sgranato, lo dice il stesso coniuge, mi ricordo proprio sto sgranato. Gli è mostrato una parte del volto dove Silvia, mi ricordo, disse: ma come mai c'è questo sangue, queste cose? Quello è il preludio della fine, i sacchetti sono la fine, perché Liliana secondo me proprio per le sberle, per i tiri, per le T2, la T4, la T8, non so, diamo i numeri ormai, lei perderà i sensi, le ficchi un sacchetto in testa e ha finito, la spegni come un interruttore. Liliana era 40 kg di persona, non era un donnone come me che insomma penso che con chi di dovere che doveva farmi del male finivamo tutti e 2 a catinare sicuro. Voi spiegatemi come una donna può uscire, sembra buttare via l'immondizia, farsi gli affari suoi e trovarsi in una bara non zincata ma di cartone per essere bruciata, perché doveva essere quelli da cremazione, in un sacco salma. Com'è possibile? Io questo me lo chiedo, perché adesso ancora peggio mi sento, ancora peggio. Le ripeto, non ha avuto l'alterco, le è arrivata la sberla senza sapere. Liliana è stata proprio aggredita. Io sono convinta, ma è una cosa che mi porto dentro, ripeto, sempre pensieri miei. Liliana è salita in macchina con delle persone, una persona comunque che lei conosceva, e secondo me tutto è cominciato e tutto è finito nel nostro rione. Qualcuno che le voleva molto male e qualcuno che l'ha buttata in quel boschetto
come un sacco di immondizia, l'ha denigrata e umiliata, perché è anche umiliazione buttarla in una discarica. E ripeto, l'ho già detto, devo sempre chiedere a Sebastiano chi gliel'ha detto che quella è una discarica, un pisciatoio, ha detto, perché io non sapevo neanche dell'esistenza. Cos'è che ti spinge a non mollare? Vuole che glielo dica? Vedere una donna, una mia amica, nei sacchi dell'immondizia non ho mai potuto. Io dico la verità, che vengano presi questa banda dei balordi, perché così l'ho definita, è una banda di balordi disorganizzati, ecco, e che venga fatta giustizia per Lilli. La devi portare via, la devi riportare, la devi lavare, la devi rimetterla, la devi scongelare o ricongelare o tenere raffreddata, vestirla, cambiarla. Una persona? Pochino. E io quel giorno là, come ogni giorno, io mandavo dei messaggi a mia sorella e lei mi rispondeva quotidianamente e subito dopo, 10 minuti dopo. Quella mattina invece mando il messaggio e non mi risponde e vedo che il messaggio è ricevuto ma non letto perché le spunte sono grigie, non blu. Dopo un po' io lavoravo, riguardo, è passata già un'ora e il messaggio è sempre là. E là ho cominciato a pensare. Non mi sono allarmato anche perché ho detto ma sta a vedere che è successo qualcosa ancora a Sebastiano, come era successo un mese prima, non ricordo bene, che lui era caduto, l'hanno portato all'ospedale. Sì. Dopo mia sorella mi ha chiamato, alla fine della mattinata siamo andati a prenderlo, a portarlo a casa. Boh. Ho detto guarda è successo ancora qualcosa. Rimando un altro messaggio perché non era stato letto e anche là niente. E finché dopo ho chiamato, ho finito di lavorare, chiamo e mi risponde sul telefono di Liliana. Mi risponde Sebastiano, mi fa, Liliana non c'è, hai lasciato i telefoni a casa. Ho detto, ma com'è? Ma no, li ho dimenticati altre volte, che io non credevo. E io ho detto, vabbè, ma e quando sai qualcosa? Ma no, deve tornare perché tornerà presto, ceniamo presto. Io aspettavo, ho richiamato perché non mi ha chiamato più e ho sentito dei rumori. E ho detto, ma è tornata? Mi fa, no, ma c'è gente, sono i vicini. Faccio, ma chi è? E sento una terza voce, fa, chi è? E Sebastiano dice, il fratello, passamelo. E quella era la prima volta che ho parlato con Salvatore Nasti. E fa, no, sono il vicino, si è presentato, non si preoccupi, siamo qua anche noi adesso, io e la mia compagna, e stiamo appunto parlando con Sebastiano, convincendolo a fare una denuncia. Sì, perché altrimenti, sì, abbiamo già allertato gli ospedali e altri posti, non si sa niente. Ma stia tranquillo, le faremo sapere. Ho detto, vabbè, e mi sono fidato. Ho aspettato, poi mi ha richiamato Sebastiano di sera e fa, no, vado a fare la denuncia. Mi accompagneranno i vicini. Ho detto, vabbè, fai la denuncia, mandami una carta, qualcosa, che è un documento che so che l'hai fatta. E effettivamente mi ha mandato delle foto della denuncia che lui ha fatto, perché non credevo che andasse a fare la denuncia, perché sono diffidente di natura. Io sono sempre stato diffidente, in genere. E in questo caso ancora di più, perché lui era il marito di mia sorella, l'unica persona di famiglia che ho ancora qua, che era in vita, com'è, ero ancora più diffidente. Vabbè, allora, e mi manda per sicurezza questi 3 giorni dopo abbiamo fatto un incontro, ci sentivamo sempre passando informazioni, io non avevo tanto tempo perché lavoravo e purtroppo in quel periodo avevo un lavoro che era particolare, non potevo lasciarlo subito. Finché è arrivato il momento, che era mi sembra domenica, parlando ho detto guarda dobbiamo mettere delle foto, qualcosa, dobbiamo andare a cercare, ma no aspettiamo, e mi diceva aspettiamo. E lei gli ho detto guarda che Veronica, mia figlia, ha mandato una mail a chi l'ha visto, e là si è adombrato, ma cosa non occorreva? Là ci siamo detti
delle parole. E bravo Sebastiano. Assolutamente no. Io avevo fatto richiesta a chi l'ha visto prima di Veronica. Che tu abbia chiamato chi l'ha visto è stato smentito da chi l'ha visto stesso. Di questo non ne abbiamo parlato. Io non mi ricordo di aver parlato con Sergio di questo. Io le assicuro che è così. In ogni caso, e da quel giorno non ci siamo più parlati. E dopo ci siamo parlati tramite mia cugina, perché è stata ritrovata purtroppo mia sorella, e allora mia cugina fa: no, andiamo a parlare per vedere di fare il funerale. E allora mi sono mosso, diciamo. Ci siamo trovati di fronte all'ufficio delle pompe funebri, abbiamo scelto la bara, ci ha parlato lui, abbiamo scelto una Chiara, mi ricordo. Cosa dice? Ma io prenderei la Chiara, ho detto, c'erano due là, non era una bara, penso, io non è che ho esperienza, niente. Là era solo il colore che avevamo scelto, una scura e una chiara. Io ho optato per la chiara. Cosa che contesto? Sì. Semplicemente che lui non ha fatto niente per trovare sua moglie. Sua moglie. Non è che fosse un'amica, è sua moglie. È una donna che ha lavorato tutta la vita per lui. Sì, si è rotto vediamo il come quattro per risponde. Non hai lui. fatto niente. Lui Guarda, ancora dice no. cosa vuoi che aspettiamo, sappia lui ci sarà quello la che io procura facevo? che mi dice, ma come deve dire? Un'altra persona deve dire cosa. Se uno chiedesse a lei, ma senta, sua moglie è quella, chiede alla procura, chiede agli inquirenti, ma non è lei che chiede per sua moglie? E non lo so, mi sembra palese, ecco. Questo è. Ma è un atteggiamento, mi scusi, per me, io una persona così non la calcolo neanche, non è un uomo, non dico altro. Guarda, sono cose dette da lui. Lui cosa sa quello che io ho fatto dopo, ho capito. Tanto io mi sono subito adoperato a mandargli tutte queste denunce, queste cose qua, che a un certo punto questi amici, vicini di casa sono venuti lì, non mi hanno detto, non mi è stato riferito che loro sapevano che Liliana era scomparsa, che è la cosa più tremenda che possa essere. Mi hanno quasi obbligato. Cosa sarebbe cambiato? No, non sarebbe cambiato niente. E allora, però, lo dici sempre, cosa sarebbe cambiato? Allora, T'hanno nascosto una cosa. te lo dico subito. Io sarei scheggiato. Non l'avresti bloccato, Claudio? Io avrei Non l'avresti schiacciato. bloccato, Claudio? Stiamo a parlare di questo. Parliamo una cosa alla volta. Se no, parla non di si questo. capisce Queste sono le cose niente. importanti. Queste sono le cose importanti. O parliamo di una cosa o parliamo Parliamo di quelle importanti. Guarda, io l'ho detto tantissime volte, sarei scheggiato in questura. E perché l'ha detto immediatamente. davanti al procuratore? Perché davanti al procuratore hai detto che non ti saresti preoccupato e se non ti avessero costretto ad andare in procura? Davanti al procuratore c'è la registrazione. Tu al procuratore capo hai detto che non eri preoccupato e non l'avresti fatto la denuncia. L'hai detto tu a ottobre 2023. Allora, calma, in quei momenti lì io non ero preoccupato perché alle 7 di sera i vicini di casa mi dicono andiamo in questura a denunciare la scomparsa di Liliana alle 7 di sera, non mi sembra una cosa giusta. Ma era sparita da ore. Io non devo rispondere a questi signori qua. no, Loro era avranno fatto le loro cose in procura. Quando la procura sentirà il bisogno di chiamarmi, No, ma io Sebastiano, risponderò. In genere ci sentivamo, io non stiamo a fare un processo. Domanda, io ho risposto a queste cose qua. Io ho detto, guardate, questi telefoni puoi averli dimenticati, lasciati o in qualche maniera. Se avessi avuto qualche necessità di parlarmi, si sarebbe fatto imprestare il telefono da qualche amico o amica e mi avrebbe telefonato. Io ho approfondito la vita di questa donna, ho sentito amici, parenti, conoscenti ed emerge esattamente questo profilo qui, quello di una donna in equilibrio, di una donna tranquilla, di una donna mite. Ho sentito anche il medico di famiglia che più volte l'ha definita con me una tranquillona, per cui sicuramente Lilli non aveva nemici, anche dall'analisi dei suoi cellulari non emergono situazioni di conflitto con qualcuno, emerge soltanto questa mole di contatti con Claudio Sterpin e questo sentimento, questo amore che comunque li univa. Probabilmente andava approfondito anche la pista economica. Non dimentichiamoci che ci sono questi 20.000 euro che esistevano, che Sebastiano dice agli amici Pino e Laura se glieli potevano conservare e mettere in cassaforte. Lui lo nega sempre, ma in realtà l'ha detto. L'ha visti anche Gabriella dietro l'elefantino, l'amica Gabriella, la vicina di casa, che c'era questo rotolone di soldi e l'hanno confermato anche gli
inquirenti in un messaggio. Cioè, Questo secondo te, aspetto a Gabriella? nostro avviso non è stato mai approfondito, pur avendolo chiesto alla Procura, cioè bisognava approfondire da dove venissero quei soldi e soprattutto dove sono finiti quei soldi. Sicuramente è qualcosa che andava approfondito. Guarda le Amici, fotografie. amici, Liliana che ha chiamato Aspetta, Serpini. ma Questo signore, che la storia è sbagliata, i telefoni sono sempre accesi ed era a casa. GPS era a casa fino a una certa ora. La mattina, un atto rivoluzionario in Italia, questo signore che aveva la relazione, non era il marito, che fa? Si presenta spontaneamente in questura, gli dà il telefono e dice: questa è la storia, io sono questo e quell'altro, e abbiamo trovato poi tutte le prove. Il marito, prima dice che non era preoccupato, poi va in questura a fare la denuncia di scomparsa e dice: sono seriamente preoccupato. Poi lo sentono il 22 novembre il procuratore capo e la dottoressa Kergia e dice: no, se non ci fossero stati vicini, l'avete fatto sentire, e qua io non sarei andato a nessuna parte. Tant'è che il procuratore gli dice: ma scusi, è la prima volta che capita? Sì, fate quello che vi pare. E allora È rimasta sempre una bambina, guarda, sempre una bambina. Io il giorno dopo ho chiamato le colleghe di lavoro di Liliana, quelle che erano più vicine e più intime, ho chiamato la Silvia, ho chiamato tantissime persone e ho visto che c'erano dei messaggi WhatsApp. Allora, questi messaggi erano sperem, ne parliamo dopo, qualunque cosa sia, basta solo un segnale. Lui scrive sperem, come speriamo, e poi scrive qualunque cosa sia, poi anche altre cose che adesso non mi ricordo. Come più volte detto nel tempo, Sebastiano mischia dei messaggi con i dialoghi che sterpina con Liliana nella telefonata delle 8:22. Questo punto potrebbe confermarci che Sebastiano ascoltò in qualche modo quella telefonata. Sperem, qualunque cosa sia, ne parleremo dopo, una grande frase. Sperem, qualunque cosa sia, ne parleremo dopo. Qualcuno è venuto a casa mia, cosa è venuto a portare, cosa è venuto a portare via. Può essere che anche questa questione dei telefoni di Liliana siano stati manomessi. Sergio, chi è entrato in quella casa? Il fantasma formaggino? Ma non ho idea. Dubbi posso averne, sì. I cellulari sono rimasti a casa parecchio tempo. E chi era a casa c'era solo Sebastiano. Non so chi poteva entrare. A parte il fatto che io penso che se qualcuno fosse entrato, qualcun altro potrebbe aver visto: ma chi è sto qua? A meno che non sia stata una persona conosciuta. Sebastiano teneva sotto controllo il telefono di Liliana? Io adesso penso di sì. Penso di sì perché anche è capitato più volte sia a me che a mia moglie che quando eravamo con Liliana arrivasse un messaggio o una telefonata e lei diceva: ah, sono con mio fratello, sono con Gabriella, e lui capitava neanche 5 minuti dopo. Allora veramente mi dà da pensare. Praticamente sì. Rimango senza parole, guarda, di fronte a certe cose, che io pedinassi mia moglie, che ascoltavo le sue telefonate. Come facevi a essere Mamma lei? mia, guarda. Cioè, noi avevamo, io e Liliana, ogni giorno ci si telefonava, non dico ogni giorno, ma quando io avevo un attimino di spazio, questo l'ho detto anche in procura, e io telefonavo Liliana, diceva: dove sei? Dai che andiamo a bere un caffè, sei al Jim Joyce con le tue amiche. Noi quasi ogni giorno si andava a bere il caffè con le amiche nel bar Jim Joyce. E questo lo potranno dire anche i titolari. Non era ogni giorno, non era una cosa che si faceva ogni giorno, si faceva quando si aveva il tempo, sia lei che mi telefonava a me, sia io che lei. Queste qua sono cose che sono state viste sul telefonino di Liliana. E Sterpin, da quello che ho sentito, lui quando è andato in questura la mattina mi pare che il giorno che era, e il giorno dopo
ha probabilmente cancellato dal suo telefono. Cioè non è una cosa che mi sono inventato io, perché avrei dovuto farlo. Confermo, assolutamente. Questi messaggi, beh, ma il Sebastiano disse una volta che la verità era nei telefoni, giusto? Esatto. Certo. E allora, che è successo? Diccelo tu, perché la verità è nei telefoni? Io posso dirti che questi messaggi io li ho visti e mi pare che non ero solo, che penso con me era forse anche l'avvocato Bevilacqua. Adesso non lo ricordo. Chi poteva avere interesse a cancellare questi messaggi? Cioè, perché? Se non le parti interessate. E poi noi abbiamo contezza di una cosa, che l'unico che rientra a casa quella mattina è Sebastiano, perché non abbiamo motivo di non credere alla cugina, che in tempi non sospetti dice che Sebastiano le avrebbe riferito che alle 10:30 è rientrata a casa, e anche l'albergatrice. E poi lo dice stesso lui che a mezzogiorno è tornato a casa, lo dice nell'ultima city il 28 novembre. Che abbia il coraggio di votare la coscienza e di dire la verità. Giustizia mia sorella. Lo conosce, penso bene, ormai da più di 2 anni e sa che lui cambia. Cosa vuole che le chieda? Non ho niente da chiedere. Io ho detto che appunto che dica la verità, perché la verità è una sola e non tutte quello che lui inventa, che io non credo che la conosca, che lui la conosce. Sono sicuro che lui sa cosa sia successo quel giorno. Fino all'ultimo non lo so, però cosa sia successo lui sono sicuro che lo sa. Guarda, è legittimo i suoi pensieri, le sue osservazioni, d'altronde sono pienamente d'accordo con lui. L'unica cosa è che io non c'entro niente con la scomparsa di Liliana e sto facendo le stesse cose che fa lui. Sto aspettando di avere qualche risposta. La procura comunque ha tutti gli elementi possibili per riaprire il caso, per vedere come sono le cose. Sono a disposizione, guarda, col sorriso e con la serenità di una persona che ha sempre amato per 32 anni. Guarda tu le foto, le migliaia e migliaia di foto che girano di Liliana per tutto il mondo. Questo è una prova d'amore, capisci? Io ringrazio Liliana di avermi dato 32 anni della sua vita. Hai ancora paura di essere arrestato? Guarda, assolutamente no. Possibile? Assolutamente. Io comunque ho i miei legali, i miei consulenti, qua e là, se hanno qualcosa da dire, sono qua a disposizione. Io mi presento qua di fronte a milioni di persone che ci stanno guardando, ma con serenità, con la voglia di avere delle risposte. E loro forse ci daranno queste risposte. Hai qualche scheletro nell'armadio, qualcosa da farti perdonare? Assolutamente no. Io l'unica cosa che forse non ho saputo è questa storia d'amore inventata, perché non esiste una storia d'amore. È una grande amicizia, profonda amicizia da decenni. Assolutamente no, io non ci crederò mai su questo. Perché Liliana me l'avrebbe detto, perché noi tu parli, ma noi avevamo un tipo di rapporto nostro, capisci? Fatto di sincerità. Penso che veramente sia il peggior nemico di tutti così, con questo suo comportamento. E difatti si vede anche tutti gli amici che decantava dove sono. È stato abbandonato da tutti gli amici. Perché? Perché è il peggior nemico di se stesso. Abbiamo cercato la verità, sempre, senza incolpare nessuno. Ognuno ha sempre fatto le sue dichiarazioni senza nessuna remora. C'è il dottor Barisani, che è un importantissimo uomo di scienze come il generale Garofalo, un bravissimo collega, bravissimo. Adesso il dottor Barisani ha ridetto davanti a tutti gli italiani che secondo lui sua moglie è stata aggredita, però ce ne sono 6 di medici legali, tutte sono le ipotesi. Daresti la mano a Sebastiano? Neanche per idea, per me lui non esiste più. No, perché lui era il marito di mia sorella. Mia sorella purtroppo non c'è più, per me lui non è niente. Va bene. E intanto una buona notizia, Claudio Sterpin domani uscirà dall'ospedale. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.